Sei veramente strana, amore mio. Tesoro, non nasci mai di casa, non hai amicizie. Quindi vuoi che la gente mi accolga per pietà? Esatto, amore. Mi chiamo Teanilla. Si può mai essere felici con un nome così? Parlaci di questo nome. Nasce dalla combinazione dei nomi dei miei nomi, Tersio e Janira. Geniale. Sarà un bel meme. Perché è così difficile per me essere una persona normale con degli amici? Oh, Janira, guarda che cosa hai fatto. Scusami, Valentina. Vuoi, te la presto? Zekka, sei sicuro che sai come si usa? Certo che no. Oh, Davide. Ciao. Piacere, Dudu. Molto lieto, Tete. Avanti, girati, fatti vediamo un po'. Vai. Che schianto. Perché a questo mondo esistono delle persone come lui e delle persone come me? Sai, Eric, io non avrei mai immaginato di poter essere invitata alle prove di una band. Sei proprio tenera, Tete. Basta con questa faccia appesa. Dov'è la diva che vive in te? Vergogna è solo una parola carina per indicare la paura. E la paura ci impedisce di fare le cose che vogliamo di più. Non mi dai nemmeno un bacio? Nostra signora voglia morire andaggi. È la prima volta. Escluida toda e tão dramática La sua quer sera abraçada con carinho e con fernura Figlia! Papà! Che cosa ti puoi?